Odissea di Omero Ed io, tutti a raccolta i miei pensieri chiamai, per riscoprir come di Lui vendicarmi o potessi, e un'immortale gloria comprarmi col favor di palla. Ciò alfin mi parve il meglio, un verde, enorme tronco d'oliva, che il ciclope svelse di terra, onde fermar con quello i passi, entro la stalla a inaridir giacea. Albero scorger credevan di nave, larga, mercanteggiante, e l'onde brune con venti remi a valicare usata, si lungo era e si grosso. Io ne recisi quanto esse i piedi, e la recisa parte diedi ai compagni da polirla. Come polita fu, da un lato io la filai, la brustolai nel fuoco, e sotto il fimo, chi vi in gran copia s'accogliea, la scosi. Quindi a sorte tirar coloro io feci, che al zar Mekos dovessero, e al ciclope la dusto palo conficcarne l'occhio, tosto che i sensi gli togliesse il sonno. Fortuna i quattro, chi io bramava, appunto, donommi, e il quinto io fui. Cadea la sera, e dai campi tornava il fier pastore, che la sua greggia di lucenti lane, tutta introdusse nel capace speco, o di noi sospettasse, o prescrivesse così il Saturnio. Novamente imposto, quel che rimosso avea, di sconcio masso, pecore e capre, alla tremola voce mungea sedendo, a maraviglia il tutto, e a questa mettea sotto, e a quella i parti. Fornita ogni opera, ma brancò di nuovo due dei compagni, e cenò dessi il mostro. Allora io trassi avanti, e, immantenendo, dedra una coppa. Te, ciclope, io dissi, poiché ci basti umana carne, vino bevi ora, e impara, qual su l'onde salse bevanda carreggiava il nostro legno, questa, con cui li bar, le recarti o volli, semmai con punto di nuova pietade, mi rimandassi alle paterne case. Ma il tuo furor passa ogni segno, iniquo, chi più tra gli infiniti uomini in terra, fia che t'accosti a te, male adoprasti. La coppa e i tolse, e bebbe, ed un supremo del suave licor prese di letto, e un'altra volta, men chiedea, straniero, darvene ancor ti piaccia, e mi palesa subito il nome tuo, perché io ti porga l'ospital dono che ti metta in festa. Vino ai ciclopi la feconda terra produce col favor di tempestiva pioggia, onde giove le nostre uve ingrossa, ma questo è ambrosia e nettare celeste. Un'altra volta io gli stendea la coppa, tre volte io la gli stesi, ed ei ne vide nella stoltezza sua tre volte il fondo. Quando m'accorsi che saliti al capo del possente licor gli erano i fumi, voci blande io drizzavagli, il mio nome ciclope vuoi? L'avrai, ma non frodarmi tu del promesso a me dono ospitale, nessuno è il nome, me la madre e il padre chiama nessuno, e tutti gli altri amici, ed ei con fiero cor, l'ultimo che io divorerò sarà nessuno, questo riceverai da me dono ospitale, disse, di ei indietro, e rovescion cascò, giacea nell'antro con la gran cervice, ripiegata sull'omero, ed al sonno che tutti doma, vinto, ed alla molta crapula oppresso, per la gola fuori il negro vino e della carne e i pezzi, consonanti mandava orrendi rutti, immantinente, dell'ulivo il palo, tra la cenere e i ospinzi, e in questo gli altri rincorava, non forse alcun per tema, ma abbandonasse del miglior dell'opra. Come, verde quantunque, a prender fiamma vicin mi parve, rosseggiante il trassi dalle ceneri ardenti, e al mostro andai con intorno i compagni, un dio per fermo d'insolito ardimento il corcio armava, quelli a ferrar l'acuto palo, e in mezzo dell'occhio il conficcaro, ed io di sopra, levandomi sui pie, muovealo in giro, e come allor che tavola di nave il trapano appuntato in veste e fora, che altri il regge con mano, altri tirando, va d'ambo i lati le corregge, e attorno l'instancabile trapano si volve, sì, nell'ampia lucerna il trave acceso noi giravamo. Scaturiva il sangue, la pupilla bruciava, ed un focoso vapor che tutta la palpebra e il ciglio struggeva, uscia della pupilla, e lì me crepitarne io sentia rotte radici. Qualse fabbro talor nell'onda fredda attuffò un'ascia o un'astridente scure e temprò il ferro e lì è forza. Tale l'occhio intorno al troncon cigola e frigge. Urlo il ciclope si tremendo mise, e tanto l'antro rimbombò che noi qua e là ci spargemmo impauriti. Ehi, fuor cavossi dall'occhiaia il trave, e da sé lo scagliò di sangue lordo, furiando per doglia indi i ciclopi, che non lontani le ventose cime abitavano dei monti in cave, grotte, con voce alta chiamava. Ed i ciclopi, quinci e quindi accorrean, la voce udita, e soffermando alla spelonca il passo della cagione e richiedean del duolo. Per quale offesa, o Polifemo, tanto gridastu mai? Perché così ci turbi la balsamica notte e i dolci sonni? Furati alcun la greggia? O uccider forse con inganno ti vuole o a forza aperta? E Polifemo, dal profondo speco, nessuno, amici, uccidemi, e ad ogni inganno, non giacola virtute. Orse nessuno ti nuoce, rispondeano, e solo alberghi, da Giove è il morbo, e non ma scampo, al padre puoi bene a Renettun drizzare i prieghi. Dopo ciò, ritornar sui loro vestigi, ed a me il corridea, che sol d'un nome tutta si fosse la mia frode ordita.